Io non ci non so niente Ma nemmeno io mi ricordo niente Quindi siamo sulla stessa barca Fucci perché non mi carica più il server Aspetta, aspetta, non lo premere di continua Vai, io sono entrato Prova a riposare Server non risponde Server non risponde Che sta succedendo? Io sento rumori e non succede niente Succede Oh, ce l'ho fatta Vabbè, aspetta i 300 server così Come ce l'hai fatta? Non avevi detto ce l'avevi fatta No, ce l'ho fatta a farmi venire fuori server Aspetta E non ci sono andato offline di nuovo da Steam Ma allora ho un planato Salve Vieni Matte Su Space? Sì Arrivo, sto in live? No, porco Preferisco fare un video sinceramente A meno fa un video di qualcosa Cosa succede nella mia vita? Come cominciare bene la serata? Non posso risalire sulla mia navicella Accesso al mondo Aha, aha SurEMATDA Oh, ore ti ho attualsato radiata all' possessed 看到 No, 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 no No, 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 no Qui siamo sulla terra Non so muoëllo Spazzarda Eccoci Ho distrutto qualsiasi mondo Ho distrutto qualsiasi cosa possibile Che sta succedendo? Dove dev'��ire Nucci? Non lo so Cloud Mi sono perso Che le spawn Ho appena distrutto la mia navicella Madonna, che spettacolo Mi dici un po' dove responiamo insieme? Non lo so nemmeno io, Jao Sì, Jao Vado Cinque minuti prima che responio Ho finito tutte le navicelle Ma fai a giorni? Ma sei serio? Ho finito davvero tutte le navicelle? Grazie, ma io vedo un altro atmosferic Lander mk1 Come per cadere più velocemente? Sono io Dove sei? No, io sono atmosferic Lander mk1 Anch'io sono atmosferic E allora mi vedete voi due perché io Matteo non lo vedo No, io non vedo nessuno Io lo vedo 18.000 17.000 Sto Io vedo me stesso E basta Ah, ci abbiamo le coordinate? Eh, appunto Se premio inventario E vai su GPS Oh, crea dalla posizione attuale Scusa Eh, appunto Ah, oh, vi posso dire le mie coordinate? Eh, Indy, vai Cazzo, Club, siamo a 74 km Sei serio? Sì Sei sotto di me, più o meno Magari io e Neri siamo accanto Dove sei, Matteo? Eh, ti do le mie coordinate Sì, ma scusate Perché io prendo gli appunti di Matteo Se poi Matteo si sta muovendo? Io no, sto fermo Vabbè, aspetto Appunto, ce l'ho anch'io se state qui Ok, com'è che faccio a capire? Eh, Matteo sei dall'altra parte del pianeta Sì, anche per me Vabbè, io provo a partire Oh, tanto Al massimo respawno Cazzo devo fare Te, Nocce, ogni quanto ti si abbassa Tipo i metri Tipo, riesci a contare? Oh, ti vedo, ti vedo Atmosferic Lander MK1 20.000 metri Ci sta che sia la mia No, ci sta che Matteo Ma, eh, Nocce Com'è possibile? Eh, quella di Matteo di sicuro No Allora è qualcosa di vecchio Sì Eh, ecco la vecchia Ah, è una delle mie vecchie Che ho seminato per pianeta di sicuro Eh Che ho schiantato Ma come fai ad essere il Teac5? Eh, ti vedo, ti vedo Oh, ti vedo Letta Atmosferic Lander MK1 L'è il faro? Sì Vai Io in teoria sto volando L'è il faro L'è il faro L'è il faro Vabbiamo Lucci, non sai se c'è un modo di portare il turbo? L'è il capesso, lì Ah, sta Lappa, mi raccomando, eh Abbiamo fatto tutta sta capire Ma, qua c'è Io sono quasi all'FSTC Earth Easy Station Isis Isis Io sto scendendo, sono sceso, ho tirato giù un albero Ma faccia scendere Z, fai Z, sempre piano piano Z, poi ripremi Z, poi ripremi Z Ah, ok Faccio sempre così L'è il suo L'è il suo Sto provando ad atterrare No, vai L'è il suo Atterra, basta non mi viene in conto Dai, buono, guarda, voglio atterrare qui davanti Eh, vabbè, quanti punti ho qui Albero, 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 albero Ma, no, ce lo tiri giù l'albero Basta che non vai troppo avanti Vai giù, vai giù, vai giù Vai, sono bloccato Oh Eccoci No, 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 è una cosa buona e positiva Non ci riesci a mettere Cosa buona e positiva Non riesci a mettere più in giù il becco del È appoggiato o no? In teoria no Se vai più sulla tua destra è meglio Ora? No Anal, anal Ah, no, sì, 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 va bene, va bene Va bene, va bene, va bene Più appoggiato il tuo che il mio Le salite ripide Per quale faccia? Con quale faccia mi stai guardando? Questo non ha la pena! Vada Com'è che fai per la luce? L Premi J Ma te l'ho detto Ma perché sparisco? Vado a prendere un po' della mia roba Ti trasferisco la proprietà del mucoso medico Sì, però, aspetta, sposta anche un po' il mio Lo gira No, non fare cagate, lascialo con me Lo gira e basta Lo gira e basta Stava a vedere Ah, trasferisci a me Ok E poi dividi con passione Clappale, cosa è fatto? Strunca con le zampe di dietro Sì Ma allora, piano Guarda, è più inclinato di prima Piano, torna in cabina Torna in cabina, non scendere E poi non puoi risalire Sganci i piedi E inclinati in avanti pian piano User left your channel Come faccio ad inclinarmi in avanti, scusami? Col mouse Intruso Ti punti in avanti pian piano Signore, c'è un intruso su TS Non sappiamo Vai in avanti, vai in avanti Piano Eccoci I piedi non ci sono più Clappa, alzati in volo leggermente No, no, no Sali di più in volo Sali molto di più Come sali di più? E poi come faccio a scendere? Sali, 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 sali Sali, attiva l'inerzia Attiva l'inerzia Attiva così l'inerzia Attiva così l'inerzia Orca, miseria Vieni qui in avanti Vieni da qua Lucio, ho paura di sotterrarti No, no, Matte Inclinati verso destra Inclinati verso destra Ecco User left your channel E attivato l'inerzia Aspetta, mi scontro con il tuo coso No, no, non c'è Ma cosa stai facendo? Oh, Lucio Lucio, non sei su Sali, cazzo, sali, sai? Ma cosa stai facendo? Io sono immobile Non sto toccando il mouse La tastiera Medical room Medical room Sass Oh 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 Oh, fio schigua C'è Matte È perché è condiviso con la fazione Clappa, abbassati ancora leggero Cos'è sto buio? Che hai detto, mamma? Non ti posso riparare Non ti posso riparare la nave, Claudio E quindi? Alla mi butto giù, eh Atterra, pian piano Toglieteli No, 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 non la distruggere Ci fa comodo tutta la roba No, Matte, ci muori, lei Vateli lì, Matte, lei Vateli lì Vado giù, eh Vado giù Pian piano Aspetta Ho detto pian piano Ho fatto le boche in terra Fermo, fermo, fermo Eh, eh, non ci, non mi sto muovendo Spengi tutto Premi X Oh, me Ok Ok Ti stiamo smontando i reattori Vedrai, non ti muovi più Vai, esco Non ci, questo sarà No, qui Chi è che spara? Io Ho fatto le munizioni Ho prodotto le munizioni No, erano lì dentro Ma chi è voi le munizioni? Ma fammele No, ok Ammazzava l'appa Va bene Matteo, la sua fine Eccoci Ragazzi Non mi ammazzate Minkà È morto È morto Con il tasto 4 Che è l'oggetto Quello Torcia elettrica Hai presente? No È un cannello Vabbè, come lo chiami te? Serve per saldare Ok Come mai non funziona? Perché Per me In poche parole Devi Prima posizionare lo scheletro Dell'oggetto E avere Nell'inventario Gli oggetti E ti richiede Quella parte Ma capito Ma perché Questi sono già Questi sono già costruiti E perché non posso Descostruirli? Con il 5 Ti ho detto Quello ci serve Per saldarlo Quello serve Per smantellare Faccio così Sì, ma non lo fare Eh, vabbè Dovevo capire, scusa Eh, no, me Guarda Se te fai con il 5 A quei piedini verdi Funziona meglio Piedini verdi Sì, quelli lì No, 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 Jaup No, no, no Seriamente No, no, no Non lo fare Jaup, puoi entrare nella fazione Questo blu chi è? No Quello blu è neri Ado Come fai volare Come hai fatto a spawnare Qui più che altro? Boh Ho fatto tasto destro Unici tre partite Ah, perché ho messo Condividi con tutti Ah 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 Ma è bronzo È bronzo Cosa stai facendo? Con quella mano Un basso il campo visivo Cazzo ne so Sto salutando la Madonna Bene Oh Orco Oh Rincominciamo È rimorso Vedete che davvero Vado a prendere No, mate Dai Distruggo tutto Mi dite cos'hai ton Ton mapping Dai, è un'ora Che sto cercando di fare una cosa Nessuno mi risponde E mi uccidete Ma sono Tiaopo Ma perché sono tutto storto? Perché sei storto di tuo Tiaopo Tiaopo Porco Vado Vado No, sono morto lo stesso Spiegate Sto bravanino Che cazzo è? Stai per scavare Mava È un fallo Cosa è successo? Perché sto volando? Ho volato di sotto Fini non è bug anche lui Anche lui Ok Sei tutto storto, mate Anche lui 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 Sto morto Chi è qui? Ma è matto sto Viola Volava un pisello Viola Accanto alla faccia Eccoci Sapevo Anche lui Anche lui Ma sono pieno di materiali Lo sbattete di ammazzarmi Dai Mi sto si cazzo Ahia Sei morto da stosto Vado È successo Ma sto vetro di merda come si Ma che non posso passare? Perché è un vetro Jaupo La sta rompendo Jaupo Non ci sa vetri Lo vuoi lasciare stare Madonna Ah Che Sto dillo Lo so Ah ok Cos'era sto vecchio? Io Ahia Ho visto scomparire qualcuno di voi Eh io No jaupo è finito sotto terra No ci sono alcune Ma io ti vedo sotto Orco Oioi